Quinta vittoria di fila per il Sala Marcianise che rifila un secco 6-0 al Matera, confermandosi al secondo posto. Gara dominata fin dall'inizio e successo che non fa una piega. Poco dopo il secondo minuto Schurz spezza l'equilibrio e con una puntata porta i suoi in vantaggio. Il raddoppio arriva con Andreozzi che dalla sinistra trova il diagonale buono per il 2-0. Il Matera risponde solo con tiri innocenti dalla distanza, poi al decimo miracoloso Forgiarini che toglie dall'angolo basso in spaccata la precisa conclusione di Lorusso. Tre minuti dopo, prima Schurz e poi Andreozzi sfiorano il tris che arriva poco dopo con l'ex Loreto che in aria insacca il 3-0. Al quindicesimo girata di Giglio Fiorito in aria e palla che va fuori di un niente. 20 secondi prima del diciassettesimo Schurz coglie il palo pieno su punizione, la palla resta in campo e Andreozzi con un colpo sotto evita Pereira in uscita, ma stavolta è la traversa a dire no. Un giro di lancette e Pereira, ancora lui, respinge di piede una incursione di Ruoccolano. Ad inizio ripresa c'è Guerra in porta al posto di Forgiarini per la squadra di Da Silva. Al secondo minuto pericoloso Andreozzi in aria, ma la palla esce. Poco dopo occasione per Giglio Fiorito e bravo Pereira a chiudere lo specchio. Poker dei biancazzurri con una spettacolare intesa Schurz-Giglio Fiorito che porta il capitano a segnare la quarta rete. Al settimo passaggio errato della difesa di Schurz capisce tutto Maiullari che calcia di prima intenzione e colpisce il palo. Dal nono minuto in campo Campanile e tre suoi giocatori dell'Under 21, Doprado, Ruccolano, De Angelis. Proprio quest'ultimo insacca il 5-0 con un perfetto assist sul secondo palo di Doprado. Al dodicesimo, al 6-0, fa tutto l'italo-brasiliano che dal limite dell'area fa secco Pereira. Sabato prossimo trasferta a Modugno, altra tappa di avvicinamento, gufando il Policoro.